assolutamente niente, però... Ragazzi, seppia al profumo di fogna. Lei è l'autrice. Mo Grazie, la grazie. rifacciamo a modo mio. Seppia al profumo di mare. Te la faccio cucinare a te però. Io? Sì, tu. Partiamo dalle verdure che tu tenevi nel forno, ok? Vai, olio. Tanto olio, tanto olio. Questa non è una ricetta fit. Assai, no? Dato poco. Vai, tu quando mi la messa? Perché si che? Questa è farina di mais e pecorino romano. Mamma mia. Fanno un bello mesca Francesca. Maronna. No, state cosa sotto. Arriva tutte cose così, bravo. Anche la farina normale non No, non è buona la farina normale. Ecco Maronna, qua. ancora? Non è. Ma che asciuga all'osso tu. Ciao ciao. Adesso prepariamo la scarola napoletana. Perché così non è già cotta? No, così è scaurata. Aglio e olio. Già mi sta salendo colesterolo. Qua rimuoviamo l'aglio, uvetta e pinoli. Vut, devono abbuffare. Veramente si stanno abbuffando. La sbuffare con la cannuccia. Tutti la scarola rinta. Ma raccomando, quando accatti gli appari stanno sotto il sale, metti la spugna. Un pezzettino di sale. Prepariamo l'interno del calamaro. Tiè. Ma con le mani? No. O portiere, dai, devo mai. Assaggia. No, tu lievi che dici, fammi la quieta. Assaggia. Ma mamma è ospitale. Bravissima. Mentre Simona sta tagliando le scelletelle del calamaro, aglio e olio. L'aglio va con tutta l'anima, ce lo vado all'anima, dall'aglio, mi che sa. E qualche acciughina. E facciamo soffriggere. Allora fuga. Questo schizzo. Vado? No! E aspetta, l'acciughina la devi ridurre così. Perché caccia tutto il sapore così. Ti scarto un calamaro. Qua non si mette il sale perché l'acciughina è già salata, eh? Un po' di vino bianco. Metto in un bicchiere grande. Che fa così stuzzicare? Ma già voluto niente, che già fa che tutti Non l'ho mangiato. Lo faccio vedere anche la mamma. Questi li puliamo. Ma che sei pazzo. Adesso devi preparare l'impasto per mettere dentro al calamaro ripieno. Ma con le mani? No, che quanto? Bravo, sapevo già, che la signorina è subito che la pezza. Lo rompo io perché sennò la gente dice che poi l'uovo sporco, sono scordati quando si bevevano l'uovo con la gallina. La gente. Questo spegniamo e facciamo raffreddare. Pane, un po' di pane bagnato con l'acqua, prezzemolo, pecorino e provola. Un pezzettino di sale, il calamaro che hai soffritto e tagliato prima. No, qua la forchetta, sembra che in mano, vai, vai. Ma è scotta. Vai, arravogli, non hai paura, vai. Tale qua lo calamaro tuo, Uguale. Profumato, profumo di fogno con me. Buono. Mica tu. Facciamo che male. Non signore, vieni a casa. Vai, riempi il calamaro. Non hai paura, vai. Wow, mi sembra una chef. Che non chiesi? Una roba che ti sacca a plotto. Guardi qualche casata sacca a plotto. L'ha fatta a piezza. Giù, lasciami che mano. Hai ragione. Ha già stato a sentire i consigli tuoi. Si va dentro qua, tu la bocca. Ha fatto la serenga. Ha fatto la serenga. Impiattiamo? Che mai impiattato? Sono crude. Ah, sì. Ne può cuocere. Tu mangi lo sushi. È buono. E a noi napoletani ci piace lo sushi. A me sì. Pure la cucina negli utenti appena da visare, se studiate non si può pigliare più. Maria, ma si stanno gonfiando. È il gin. Belle. Allora, mettici un po' di alloro, un po' di vino bianco. Che è? Sei spruccata? Che fa lo zambo? Sono pronti? Non ancora. La carne ancora, vedi, dura. Riduzione di prezzemolo, vai, un po' calamato. Tipo la salsa che ho fatto io. Dalle qua. Vabbè, te è verde, a me era marrone. È marrone. Ah, voi visto che ti ho fatto? Guarda, l'ha Fatto fatto io. calamaro Ti piace? Ma tu sei sicuro? al profumo di mare. Al profumo di mare. Eh. Vabbè. Le assaggi. verdurine come le ha fatte lei. Fatto vabbè. tutto io. Vai. Secondo me qua c'è stata una mano di troppo. Come l'hai fatto tu? I Non ci manca denti? niente. Lo stesso A me colore, era- la no, stessa il colore è un po' forma. colore diverso, brillante. però più o meno il sapore. La Assaggia. brillantezza. la Assaggia, brillantezza. il sapore è Assaggia, uguale, no? assaggia. Assaggia, aspetta. Povero Amo. figlio. Mm? È buono, me ne fate tu? Brava! Non seguite i consigli di Simona. Ciao a tutti.